Ragazzi oggi ci andremo a fingere degli scagnozzi per tutta la partita Proveremo sia gli scagnozzi di kit e probabilmente anche quelli di oceano Si dovrebbe chiamare così, penso di sì Vi ricordo prima di iniziare il video lasciate un bel mi piace, iscrivetevi al canale e passate in descrizione Perché trovate gli abbonamenti con tutti i vantaggi Link in descrizione, mi raccomando Buttiamoci direttamente in partita Se volete che ci fingiamo oppure che facciamo altre sfide incredibili durante questa season di Fortnite Lasciate un like in questo esatto momento, vi do 3 secondi 3, 2, 1 Ma dovete soprattutto passare dal canale di Lollo Ora però la situazione è molto complicata Semplicemente perché noi non ci accontentiamo delle zone tranquille Dobbiamo andare all'autorità, alla nuova zona con dei Oh oh oh, bravissimi che mi pingate subito la cabina Oh, che da challenge abbia inizio Siamo subito scagnozzi con i pantaloncini Hai i pantaloncini, Traster Ma sì, io c'ho caldo, è estate È estate, effettivamente è vero, è perfetto così Ora beh, ecco, non ci resta che trovare delle armi Perché degli scagnozzi senza armi? Ecco, non sono scagnozzi Ok, arrivo No, non ci credo Se spacchi qualcosa, no, se spacchi qualcosa ti toglie il costume No, vero? Sì, non ci ho provato No, no, non ci credo Lollo, vieni, vieni, devi assolutamente ridiventare scagnozzi Aiuto Anzi, facci da solo che io rubo le armi Scorocco Qua fuori c'è l'inferno Andiamo a salvare il soldato Lollo Qua fuori c'è l'inferno Andiamo a salvare il soldato Lollo Oh, grazie Oh, grazie Wow Wow Ok Va bene così, Traster, grazie Ora siamo scagnozzi iperpotenziati Ho paura Ho paura Oh, yeah Allora, ora con me Tieni, Lollo, non so se può servirti Ma un vappafucile bianco è sempre top, vero? Ce l'ho già, quindi Cos'è succede se io aprò questa porta? Ma non ci credo Ma no, no, matti, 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 anche i barili Anche i barili tolgono il costume Ma non è possibile Oh, mio Dio Ma non è possibile Non lo spaccare, non lo spaccare Non lo spacco, non lo spacco Scusa, c'è ragione Sono stupido Devo andare a rimettermi al costume Non ci credo Dai, stavolta lo accompagniamo Traster, noi dobbiamo salire su Gli scagnozzi non giocano qua sotto Porca miseria Allora, saliamo Andiamo, andiamo Ah, così? Me lo dici così? Sì Ok, ti seguo Perfetto Ora dobbiamo fare davvero finta di essere scagnozzi Quindi miriamo Esatto Gli scagnozzi camminano in questo modo Poi si girano di botto E camminano da quest'altro lato Nemico, nemico, nemico qua Nemico No, arrivo, arrivo Traster Eccolo Ah, no No, no, no No, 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 no Lollo No Ci sto, ci sto Mi ha in braccio Mi ha in braccio Ti ha in braccio No, mi spara No Lollo È tosta, eh Ha atterrato uno Non posso più entrare qui Uno l'ha atterrato Però non so chi è Ok, non ha vita Ma perché se l'è presa con me Dai, però Siamo stati degli scagnozzi Un po' scarsoni Perché Traster è sparito Quindi siamo arrivati solo io e te Che non siamo più scagnozzi Tra l'altro Ma non è un problema Ok, ok Lo ridiventeremo subito Dai Io sono Hanno costruito Sta arrivando Ce la dovrei fare Forse no Sta rianimando Sta rianimando l'amico Ok, ok Vai, vai, vai Andiamo, andiamo, andiamo Andiamo Let's go Let's go Eh, sta qua dentro No, no, sta qua dentro Vai, vai, vai Rompo, rompo, rompo Oh, cavolo C'è una torretta Attenzione Eh, l'ho visto anche È qui dentro Ma quello era il boss Ha ucciso il boss No Ma come hai ucciso il boss? Noi siamo gli scagnozzi del boss No, no Oh, no Ma stiamo failando tutto Pensavo fosse un nemico Amico Cioè Oh, no Non è venuto di morire Fidati Fidati di me Scappa via Eh, no, niente Hanno rubato tutto Sono in due Vattene via Vattene via Ma chi Hanno le armi mitiche del boss Lollo Ma no Stavo per prendere Mi hanno tesi una trappola Il boss non è morto Morto È morto atterrato No, Lollo È il boss finto Quello Le armi mitiche Stanno già a terra Ciò vuol dire Che le hanno già prese Che casino Questa autorità No, non ci credo C'erano quasi 12 di vita No Come primo tentativo Di fingersi scagnozzi Questasi sono tre Possiamo dire di aver combinato Un bel casino L'unica cosa che non è cambiata Dalla scorsa season È che Traster è morto per primo Eh, ops Seconda partita Ci buttiamo a Gattogrill La nuova zona Con il bel gattino robotico Che tra l'altro Anche io Senza neanche farlo apposta In questo momento Qui ci sono degli scagnozzi Robotici fighissimi E come sempre Traster sa sempre Dove trasformarci Meno male che c'è lui Il problema è che Ora che siamo scagnozzi Beh, ecco Non abbiamo armi per combattere Quindi sarà un po' complicato Ma quanto sei bello Ma sei Sei uno scagnozzo Bellissimo Guarda Siamo dei rottami incredibili Io sapete che vi dico Cerchiamo delle armi Qua in giro Sparano Sono scagnozzi Come scagnozzi Ma sono scagnozzi fortissimi Ragazzi sono un pollo No Nel senso In che senso Sono un pollo Anch'io Abbiamo rotto No ci sono dei nemici davvero Non dobbiamo rompere le cose ragazzi Ho spaccato col piccone io Ma non ci credo Sì però è troppo brutto Non poter rompere Cioè dai Non ha senso Guardate quanta gente combatte Io faccio finta di essere scagnozzi E cammino in questo modo Ok Vado Tranquillo Ma che vai a fare i pipi senza di noi Arriviamo Eccoci qua Nemico Preso No un altro No Questo fucile a pompa che è sparato dopo tre anni Mi fa impazzire Non ce la faccio Va bene L'importante averne atterrato uno L'importante averne atterrato uno E anche Lollo ne ha atterrato un altro Sì sì Indovinate un po' chi non è più scagnozzo Già all'inizio della partita Noi Vai Traster ti curo io Ci siamo Ci siamo Siamo ancora in partita ragazzi Tranquilli Tranquilli Oh yes Lollo se puoi darmi il medikit No Ma dai Ma è un tempo di rinascere Che mi hanno ucciso Allora io intanto faccio un attimo pulizia Eh sì Questa situazione sarà davvero particolare Mi faccio un medikit E poi proverò di nuovo a diventare scagnozzo Anche se non sarà affatto semplice Ci siamo Ci siamo Venite tutti qui che Lollo spara i cosi No ma Traster non sarà No ma Traster non sarà Dove sta? Oh Ciao Traster Ciao Traster Sappi che Lollo ti odia Oh Ma c'è l'arma mitica? Ma guarda sto Trasterigno che c'è l'arma mitica E sta zitto zitto Guardalo Ragazzi dobbiamo ridiventare scagnozzi comunque Andiamo Ah è vero vero Andiamo dal secchio qui Andiamo al bagno Vai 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 Ma dove stiamo? Ma che? Ma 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 dove è sto po'? No vabbè Ma dai Ce n'è una qua Tutto sotto controllo Ci siamo Un'altra cabina per diventare scagnozzi di gatto grill Nemico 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 Ma non faceva niente Ma che cosa stava facendo quello? Oh l'altro si che fa Oh mamma mia Oh mamma mia Oh mamma mia Oh Eccolo il nemico Sta correndo E niente Io non posso manco spaccare col piccone Perché sono uno scagnozzo Uffa E' una rottura di scatole essere scagnozzi Vi devo dire la verità Eh ma guarda che faccia carina che c'è però Cioè E' vero E' vero Su questo sono d'accordo Però il fatto che non puoi usare il piccone E' molto molto difficile E' una challenge complicata Nemico Wow Preso Atterrato Let's go Ok O no Chi è che spara? Traster Traster Oh Vieni Senza Senza la tele Ragazzi lo perquisisco Lo perquisisco Tranquilli Ci sono io qui per voi Vediamo dove è il suo alleatino Ma non ha alleati Poverino E' da solo Mi manda i cuoricini Amico Ma io non ti posso rianimare Se vuoi ti trasporto Dai portiamocelo in gioco E' quando non muore Posso ucciderlo E' va bene No scherzo scherzo E' no Sai ma No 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 Gli rubiamogli tutto Altro che Oddio Mi sa che abbiamo fatto bene Ma chi è che ha lanciato Mannaggia Traster Guarda un po' che c'ha qui Guarda un po' che c'ha qui Ottimo così Bene Date il benvenuto Agli scagnozzi Overpower Ridiventiamo scagnozzi Per la terza volta E già Perdere la trasformazione In questo season E' ancora più complicata Quindi tenete sempre Una cabina telefonica A portata di mano Mannaggia Ah aspetta Mamma Questo tizio spara benissimo Eccolo Colpito 52 Sta qua dietro l'allegro Eccolo No Ok Occhio a quello finito Ce la faccio raga Ce la faccio Let's go Oh no Ah mamma mia Che paura Che mi ha fatto prendere sto coso Occhio Matteo Occhio Occhio C'è un altro dietro Oh mamma mia Che ansia Io sto qua comunque Se non spara Eh Eh lo so ma Vai ci provo Non lo so No sta arrivando Stai arrivando Viva Oh mamma mia Comunque Quella cosa è assurda Davvero Oh no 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 Non arriva Non arriva Ciao Vai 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 Eh ciao Curo lollo Mi dispiace Traster Ti voglio bene Stai animando anche lui Ha iniziato adesso Quindi facciamo 6 secondi prima Quindi io mi alzo Sparo E l'uccido In teoria Ma io curo Traster Due Oh yes E va vai Spara spara Bravissimo Lollo Let's go Siamo Oh siamo gli scagnozzi Di cattogrill Più forti della storia Attenzione che c'è l'altro nemico Eh no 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 Lo stavano vivo Sì sì lo stavano Grande lollone Eh lutiamo tutto E andiamocene via Da cattogrill ragazzi Oh mio dio Questo è un casino Ora andiamocene subito Allora le esche Me le prendo Gli scildini Ovviamente Io ce la prendo Ho la carta della cassa Eh Serio Eh ma ormai Non facciamo in tempo Eh C'è tutte le cose del Dai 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 lo spara palline Lancialo bene Lancialo bene Mannaggia Traster Ma io sto Non ci credo Ma che cavolo Ha che fare Nella mia vita Ragazzi sono morto Non riesco ad arrivare Ora Ma per fortuna Ho detto lancialo bene Aspetta Che ce l'hai detto Sto coso Spiegami Perché non l'hai dato A lollo Oppure a me Io non capisco Arriva Salvatore qui Ora ti caccio eh Mo ti caccio davvero Guarda la partita Allora lo possiamo fare Dietro Lo possiamo anche Favre No no Spiegami Spiegami ora Perché tu hai sparato Quella bomba Spiegamelo Lo passiamo a prendere Aiutate Per aiutarmi Si è visto Mi hai ributtato indietro Meno male che c'è Lolo Col motoscapo Sono morto Sono morto Sono morto Sono morto Sono morto Io l'hai fatto morire Però È morto comunque No ma morite tutti ora Spiegatevi Oh mio dio Che ansia Ma stiamo scherzando ragazzi Che è sta partita Che tra l'altro Non ci abbiamo pure Me sa Ho sbaglio Uno squalo C'è uno squalo Io ho degli scendini Solo quei Oh mio dio Che paura che fa sto squaletto Ma io No ragazzi Io non l'ho mai utilizzato Aspetta non l'ho No no Lo danneggio un po' Tanto c'è vita infinita Questa carta Oh il fatto che mi sta attaccando Non è divertente Basta a spararlo C'è un elicottero Che è questo rumore Tipo da musica Epica È lo squalo Ok Ma qui se non ho sbaglio Si può diventare scagnozzi O no No mi sa Non più Ma però c'è una pista di barche Se vuoi Siamo Ci dobbiamo assolutamente fare Cosa Siamo circondati dallo squalo Oh Oh attento Si siamo bloccati Si è saltato addosso Ragazzi ma è diventato un gioco horror questo Lo uccitiamo E facciamo fuori sto squalo Si che c'è anche il lutto Da quello che so Si ma da una roba Veramente oscena Un piccolo lanciarazzi Stavo scherzando Oh mio dio ragazzi Ci ha dato il lanciarazzi C'è anche un prelibapesce qui Quattelo te Ci sono rimasto malissimo Io pensavo Davvero Oddio che figo Oddio No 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 Scherzavo scusa Oh mamma mia ragazzi Non fatelo Fa un botto male Attiviamolo vai Let's go Eh si Questa cosa del falocchi Se ti metti sul fuoco Ti danneggia E' molto molto divertente Provatela anche voi Quella cassa non può essere lasciata solo C'è una cassetta troppo carina Ma dove sta andando quel tizio lì Vabbè Aspettate aspettate No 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 Vabbè Eh troppo tardi C'ho delle cassettine Ah Vabbè Dopo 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 Sei il pozzo traballante Incredibile Non penso sia Ma che fa La cosa migliore da fare In questo momento Ah Stavi andato sul vortice piccolino Ma Buoi ragazzi Comunque Giocare una partita contraste E' un'esperienza unica È da provare Fidatevi È da provare Sì è da provare una volta nella vita Poi basta Una volta solo Ok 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 C'è un team C'è un team Aspetta aspetta Che provo a sparare un colpettino C'è anche uno squalo che li insegue Tra là Ah c'è un tizio sullo squalo Guardalo Guardalo Colpito lo squalo e non lui però Io vi direi Scendiamo dato che siamo in safe Perfetto Si parte col fight 24 Ah Non c'è più Sono Qui non li vedo più Ah sono fuori safe Sì uno Ok Sparo Eliminato Un eliminato Ah sono morti tutti Oh yeah Occhio matti occhio No c'è un altro Come non Arriva Arriva a nuoto E' di un altro team No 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 Si è salvato Si è salvato Non ci credo Beccate questo allora Visto che ti sei salvato Dove va Le cosette Non hanno funzionato No non hanno funzionato Io ero al massimo Avete colpi del lanciarazzi Ehm no Si Colpi del cecchino Si tieni Le ha presi lollo No lo lo Io Vabbè nel dubbio Io prendo la nuova zipline Oh no Oh no Dove sto andato Ragazzi non mi segui Mi hanno seguito Eh troppo dratti Vabbè c'è una cesta però dai Ma io No Scegli Un cascato Io so cascato Ma come sei cascato Mannaggia Strano Che non riesce a fare Vabbè nel dubbio Io prendo anche questa Di zipline Comunque io mi sposterei Andrei tipo là Va bene Mi fido di te C'è anche un motoscafo Io mi fiderei Però Mi sentirei più sicuro Con il nostro elicottero Che col motoscafo Devo essere sincero Comunque qui Se qualcuno lo vuole C'è uno scar E non la canta Ok lollo E quando ci fregano Il posto in cui Voglio piantare Cosa succede Non lo so Succede che dobbiamo Mi hanno sparato Dobbiamo farli fuori Sparare Usate cecchini va Da dietro Ragazzi da dietro Come da dietro Sì da dietro In boscata Eccolo eccolo Eeeh ma sono cattivissime Mi hanno fatto fuori Non ci credo Mi hanno sparato in tre Lo scappa via Non ti buttare così Non ti dovevi buttare assolutamente Da la vita così Ti sei proprio buttato In mezzo ai quattro nemici Ma sì ma io sono pro Raga Attenzione Lollor Pro Ci crede Che cos'è questo rumore Eh non lo so Penso stia esplodendo qualcosa Oh mamma mia E per questo Fate gli scildini Fate gli scildini Ah uno l'ha danneggiato proprio Era bianchissimo Però poi Eeeh Una cosa divertente È che c'è pure Il camioncino Per rigenerarsi qua Però dubito Che Riuscirai a curarci Che posso fare Oh non questo Oddio Mmm buono quel 13 Questo 69 in testa è buono Altri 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 Attento l'altro ce l'hai dietro Eh Non so così forte Cioè Attenzione Lollo Se la gioca No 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 Non ho messo il muro Non ho messo il muro Vabbè Comunque ragazzi Un applauso a Lollo Perché ha davvero Fatto un ottimo combattimento E ha difeso questa partita E io? Vabbè Come sempre E muori E' morto pure il primo Regà come sempre Spero che il video vi sia piaciuto E' stato divertentissimo Lasciate un bel mi piace Vi ricordo Abbonamenti in descrizione Ci vediamo in un prossimo video In una prossima live Bella a tutti E noi ci vediamo in quel video Mi raccomando Supporta un creatore matiz Nel negozio oggetti E taggatemi Quando scioppate Ciao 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 Ciao